Hanno tatuaggi bruttissimi, ma non ne sono consapevoli. Anche quest'anno le spiagge italiane saranno popolate da tizi come questo qua. Ma io ho tutta la schiena tatuata, ma stai scherzando? C'è una grandissima chitarra tribale suonata da Topolino, Mickey Mouse, con due sigarette in bocca che sono le stesse che si fumava mio nonno. Poi ci sta pure mio nonno sulla schiena. Mio nonno però con la faccia di Angelina Jolie. Volevo fare un omaggio alla musica, al cinema e a mio nonno. Che non c'è più. Ma quello è troppo bello il tatuaggio. Lui l'ha visto. Ma ti faccio vedere pure a te. Non c'è bisogno. Ma perché? Non è troppo bello. Ma si fidano. Ma non le spacca questo tatuaggio. Questa obrobriosa estate per oggi è tutto. A presto per altri aggiornamenti.